Sarà per le tensioni internazionali crescenti, sarà anche per Italia e Israele che tra qualche mese tornerà a disputarsi a Udine, ma ecco che la sede del capoluogo friulano di Fratelli d'Italia si è trovata tappezzata di volantini contro Netanyahu, una risposta di The Left forse alla provocazione del capogruppo Vidoni di invitare Herzog alla partita del 14 ottobre, una situazione che ha scatenato inizialmente anche l'ironia del consigliere Di Lenardo, che in un commento ha detto: nei volantini affissi sulla sede di Fratelli d'Italia non leggo nulla di sbagliato, anzi per un attimo quando ho visto la foto speravo che Fratelli d'Italia avesse finalmente deciso di spendere una parola sui 60.000 morti identificati, di cui 20.000 bambini dopo un anno e mezzo di genocidio. Poi mi sono accorto che mi illudevo. Ha risposto, sempre usando l'arma del sarcasmo, anche Esther Soramel, segretario cittadino di Fratelli d'Italia. Da un mesetto a questa parte c'è qualche buon tempone pro-pali iscritto a The Left, il partito della sinistra europea, che si diverte a imbrattare le vetrine di diverse attività in giro per la città e il punto preferito sono proprio le vetrine del circolo di Fratelli d'Italia Udine. Sono volantini con l'immagine di Netanyahu e la scritta Wanted. Probabilmente questi buontemponi pensano che Netanyahu si nasconda in qualche casa udinese o che magari teniamo noi in sede il premier israeliano e magari sperano di ottenere la taglia. In realtà questi atti denotano soltanto la codardia di fondo di queste persone che operano col favore delle tenebre. D'altronde a The Left appartiene Ilaria Salis, che come è noto promuove l'occupazione abusiva delle case altrui e pare vada in giro per l'Europa col martello nella borsetta. Ecco, speriamo che la banda del volantino non si trasformi nella banda del martello. In ogni caso abbiamo segnalato tutto quanto alle autorità competenti e speriamo che questi buontemponi vengano individuati e puniti.